un canino qui gioce un canino leone ma face un bello pipito face un bello pipito facciamo così vogliamo salire sullo scaletto leone abbiamo dimenticato anche il guinzaglio visto? andiamo a fare le due ciliegie andiamo andiamo vieni vabbè lo impareremo la prossima volta lo impareremo la prossima volta guarda quante pene che ci sono fai vedere qua leone vieni la mamma vieni guardiamo le mele così dopo facciamo ma si però no cioè della serie io mi fai crescere bella una bella istantanea da questo video l'hai finito leone? si ok leone allora facciamoci questi due passetti al sole perché comincio giù dai guarda che corda che c'ho guarda che corda che c'ho leone leone lasciamo un attimo libero tanto non c'è nessuno che ci vede che c'ho leone leone leone